Buongiorno a tutti. È inutile negare che siamo arrivati a un momento particolarmente emozionante di questo nostro itinerario di omaggio ai poeti sepolti in territorio fiorentino. Itinerario che trae il suo titolo e forse la sua stessa ideazione da un celeberrimo verso, da un celeberrimo incipit di un Carme, di colui che oggi onoriamo. E lo stesso luogo a più titoli sacro in cui ci troviamo deve a questo grande poeta una parte del suo immenso fascino. Buongiorno, benvenuti a tutti. Lieto e onorato di essere qui, perché parlare di fronte alla statua di Foscolo è veramente un momento toccante. È straordinaria la lettera con cui Foscolo si congeda dai suoi familiari. Scrive Foscolo: «L'onore mio e la mia coscienza mi vietano di dare un giuramento che questo governo domanda per obbligarmi a servire nella milizia. Tradirei la nobiltà incontaminata fino ad ora del mio carattere col giurare cose che non potrei attenere e convendermi a qualunque governo». All'ombra dei cipressi e dentro l'urne confortate di pianto, è forse il sonno della morte men duro? Ove più il sole per me alla terra non fecondi questa bella d'erbe famiglia ed animali, non vivei forse anche sotterra quando gli sarà muta l'armonia del giorno, se può destarla con soavi cure nella mente dei suoi? Celeste è questa corrispondenza d'amorosi sensi. Cipressi e cedri, di puri effluvi i zefiri impregnando, perenne verde protendean sull'urne per memoria perenne. Rapian gli amici una favilla al sole a illuminar la sotterranea notte, perché gli occhi dell'uom cercan morendo il sole. Tutti l'ultimo sospiro mandano i petti alla fuggente luce.